Buongiorno miei cherries, come state? Bentornati in un nuovissimo vlog. Stavo pensando, sta capitando anche a voi in questi giorni di sentirvi un po' prigionieri in casa vostra, di sentire proprio il bisogno fortissimo di uscire di casa, ma non solo, anche spostarvi, andare il più lontano possibile in un posto che sia diversissimo da quello in cui vivete? A me sì, un sacco. Ebbene, oggi finalmente, dal momento che lo Stato norvegese ci permette di spostarci un po' più liberamente, siamo riusciti a organizzare una giornata a Trondheim. E quindi vi porterò con me, vi farò vedere posti diversi dall'altra volta, promesso, non vi preoccupate. In realtà il piano era portarvi o a Ålesund o a Bergen, o magari anche tutte e due, ma non siamo riusciti ad organizzarci, quindi sarà per la prossima volta, spero molto presto. Mi vedete così in veste ufficiale, con la mia vestaglia di Harry Potter, perché sto cercando di tirare insieme due robe da buttare in valigia, non so ancora cosa porterò, non riesco veramente a decidermi, ma non fa niente, qualcosa troverò. Ho tentato di darmi una sistemata alla faccia, volevo dire farmi bella, in realtà no, solamente di coprire le occhiaie che non mi stanno abbandonando neanche 3 secondi da settimane, ma non fa niente. Ci rivediamo o in macchina se c'è qualche tratto di strada carino, oppure direttamente a Trondheim, chi lo sa. Non so cosa portare, lo dico, ma perché è vero, non ho niente da mettermi, ok? È la zia Cree del futuro che vi parla, ragazzi. Penso che questo vlog sarà una bomba quando l'avrò montato, quindi guardatelo fino alla fine, perché ci saranno dei momenti super top. Parte un po' moscio, secondo me, ma a un certo punto inizio a fare delle cose fichissime, quindi non perdetevele. Mi raccomando. Ecco, questo non è uno scorcio carino, ma può essere interessante. Non la mia faccia a questa informazione. Sapete come abbandono una mia isola? Come la mia isola è collegata alla terraferma? Con un ponte forse? Con un traghetto? Assolutamente no. Con un tunnel sottomarino pazzurdo lungo più di 6 km e profondo più di 250 metri. Ed eccoci qui, siamo finalmente arrivati a Trondheim. Questo è uno dei, credo siano 9 ponti di Trondheim. Questo in particolare collega l'autostrada al centro della città. Laggiù vedete la Kristiansten Festning, la fortezza che avevo fatto vedere nell'altro vlog, e qui invece il maestoso Nidarosdomen. Ed ecco qui l'inesistente traffico nel centro di Trondheim, stupendo, più un nostro vecchio amico, il Gamle Bybro, il ponte che vi avevo già fatto vedere. Siamo arrivati in hotel, la stanza è piccola ma stracarina, poi vi faccio vedere l'hotel sotto, è stupendo. E siamo in una delle vie del centro, vabbè non si vede niente. Non si vede nulla, però vi assicuro che la zona è molto carina. Siamo stati in hotel, ci siamo fatti bellissimi al volo, adesso stiamo andando a mangiare in una catena di ristoranti, si chiama Egon. Non vi faccio spoiler, la cosa speciale non è il ristorante in sé ma la location, giusto? È molto specialissimissima. Io ho lasciato le scarpe giuste in macchina, quindi sto andando in giro tutta vestita, tirata insieme e con le scarpe da ginnastica, ma che comunque sono strafighe perché hanno un fiocco gigante. Vi do un piccolo indizio di dove andiamo a mangiare, è molto in alto. La torre è alta in totale 124 metri e il ristorante è a 74 metri, ma in totale è a 90 metri sopra il livello del mare perché ovviamente la torre è più in alto. C'è scritto che si può salire solo in ascensore, cioè nel caso qualcuno avesse l'idea di farsi 74 metri in altezza a piedi con le scale, vabbè. Tutti i ristoranti della catena Egon hanno questo stile un po' rustico. Questo qui è disposto su 2 piani e noi stasera ceneremo al piano di sopra, che è quello, diciamo, speciale. Ok, la cosa strafiga di questo ristorante è non solo che è a 74 metri d'altezza, vedete, non si vede bene il panorama, poi ve lo faccio vedere meglio, ma che il ristorante gira su se stesso e quindi in un'ora si ha una vista a 360 gradi della città stando seduti al proprio posto. Fichissimo. Un'altra figata che non ci avevo neanche pensato, grazie al virus non esistono più i menu, ma dobbiamo guardare il menu digitale online. Moderno.
Perfetto, per motivi di copyright ho dovuto togliere l'audio originale e ridoppiarmi perché la musica si sentiva troppo chiaramente e YouTube non mi avrebbe probabilmente permesso di caricare il video. Nel giro di un'ora vi farò vedere il panorama completo della città esattamente come se foste seduti a cena con me. Guardate che bello. Nel caso vi steste chiedendo anche dove si trova l'IKEA Trondheim, eccola lì. Vi mostro qualcosina in più dell'arredamento del ristorante, magari senza riprendere troppi sconosciuti che forse non vogliono stare nel mio vlog, e questo è il meccanismo che fa ruotare il ristorante. Praticamente è una piattaforma che ruota attorno all'asse centrale. Qui, come vedete, è tutto molto rustico, molto carino. A noi piace un sacco questa catena di ristoranti, e qua ancora qualcosina del panorama, edifici, mare. Ho ordinato un panino con pulled pork, praticamente straccetti di maiale con salsa barbecue, una maionese piccante e mango, vediamo se mi piacerà l'abbinamento, e queste sono patatine dolci fritte. Le montagne che vedete là in fondo dovrebbero essere quelle della zona dell'Opdal, una zona abbastanza rinomata per le vacanze, specialmente in inverno perché ci sono diversi impianti sciistici, mentre quell'edificio alto laggiù è uno degli hotel della catena Scandic, dicono che abbiano le migliori colazioni in Norvegia e addirittura nel mondo. E sempre in quella zona c'è lo stadio del Rosenborg, la squadra di calcio di Trondheim. Di tutto il giro che abbiamo fatto, questa è sicuramente la vista migliore. Lì c'è la Nidelva, quello è il ponte che collega l'autostrada al centro della città, mentre quell'edificio bianco in mezzo al verde sarebbe la fortezza, e di conseguenza non molto lontano dovrebbe esserci il Nidarosdomen. Vedete invece quell'isola laggiù, la riconoscete, ve l'ho fatta vedere nel primissimo vlog su Trondheim ed è Munkholmen. Guardate che panorama e che tramonto stupendi. Bene, un parere sulla cena, location spettacolare. Nel giro di un'ora si vede tutto il panorama della città a 360 gradi. Consigliatissimo, ma direi sconsigliato a chi soffre di vertigini o ha problemi di mal d'auto e simili, perché comunque il movimento non è fastidioso ma si sente un po' a tratti, in alcuni momenti più che in altri. Qualcuno può dar fastidio. A noi personalmente no, però non si sa mai. Panino cold pulled pork, stupendo, spettacolare, è tipo una delle migliori cene che abbiamo fatto da quando siamo a Trondheim, quindi top. È nata una moda a Trondheim negli ultimi 2 mesi e mezzo, non sappiamo come mai, ma la città è strapiena di monopattini abbandonati da qualche parte. Sono di una app, tu li prendi, ci sali e paghi per quanto li usi, ma la cosa strana è che non sono parcheggiati in punti specifici, tipo le biciclette del bike sharing, no? Cioè sono buttati così a caso, e non so, sembra che sembra un videogioco, che si spawnino a casaccio in giro per la città. Ecco, tipo questo è uno. L'app si chiama Voi e lui è solitario, ma ci sono anche in coppia o in gruppetti di 3 o 4, ma anche buttati per terra. Ecco amici, questo è il nostro hotel, il Britannia, giusto si chiama Britannia? Costa un fracco di soldi, però c'è hashtag riccanza, chi se ne per una volta. Esatto, c'è anche il portiere. No, sto scherzando, in realtà non possiamo permetterci questo lusso. Il nostro non è così costoso, ma è comunque carino, non fa questa porchissima figura, però fa una figura abbastanza porca. Ma quanto non sono green i clienti del Britannia, anche loro usano il monopattino elettrico. Comunque vi comunico ragazzi che noi domani abbiamo deciso di provarlo, non perdetevelo. Questa è la piazza principale di Trondheim, con questa veduta con la montagna là in fondo che fa molto effetto Everwood. È la piazza principale e questo è il centro commerciale che si chiama Trondheim Torg. Torg vuol dire piazza, grazie, complimenti per la creatività. E non sembra, ma sono le 10:30 di sera. Guardate che luce. Ah, comunque l'hanno fatta nuova e cioè hanno fatto delle fontane. Stupendo. Mi piace. Ci sta, ottimo, bravo comune di Trondheim.
E dopo cena siamo venuti in un Irish pub a bere qualcosa, è stravuoto, non so se sia perché la gente ha paura del virus o perché sto cercando di non inquadrare troppi sconosciuti, ma vabbè, ad ogni modo abbiamo visto che c'era un esodo di gente fuori da Trondheim verso le montagne perché c'è un weekend lungo, c'è una coda inimmaginabile, una cosa mai vista in Norvegia e quindi è tutto vuoto ed è bellissimo. Vedete le occhiaie cominciano a saltare fuori nonostante fondo tinta. Vuoi spiegarci che cosa hai preso, Mirko? Un Irish Whisky Tullamore Dew XO invecchiato in botti di rum. Alla faccia, complimenti, chic. Io un più semplice, ignorantissimo White Russian. Siamo stati al pub circa un'oretta più o meno e come potete vedere la luminosità è immutata, c'è tanta luce quanto prima. Noi ci stiamo allontanando dalla piazza e stiamo andando verso il nostro hotel. Vi faccio vedere un po' la zona in cui domani verremo a creare scompiglio e terrore con i monopattini elettrici. Nel frattempo arrivano 2 monopattiniste. Ecco, io spero di essere brava almeno come loro. Laggiù c'è il Nidarosdomen e là in fondo, invece, in fondo alla via c'è il fiume. Questa è la Nidelva alle 11:30 di sera. Quello lì in fondo è il Gamle Bibro, il ponte vecchio che vi ho fatto vedere l'altra sera, nell'altro video ovviamente. E quindi là dietro c'è il Nidarosdomen, quindi di qua c'è tutta la città vecchia, lì in fondo c'è la piazza principale, quindi di nuovo come vedete è tutto appiccicato qua, le palafitte e là in fondo c'è un altro ponte e là c'è tutta la parte nuova della città, del centro, e poi ovviamente c'è tutta la zona fuori, la zona residenziale. Siamo super distrutti, quindi ci schiaffiamo Nanna e l'hotel ve lo faccio vedere domani. Per noi, domani, per voi, tra pochi secondi. Ho già avuto una brutta notizia alla reception. Come saprete io mi ritengo una predatrice di colazioni a buffet, nel senso che se mi alzo da un buffet senza aver ingurgitato una quantità scandalosa di cibo, mi ritengo una fallita e la mia parte preferita di andare in vacanza in hotel è ovviamente la colazione a buffet e avevo grandissime aspettative per quella di domani. Ebbene, data la situazione, parentesi virus, la colazione sarà servita al tavolo. Mai una gioia, non fa niente. Va benissimo anche così, sono solo contenta di stare 24 ore in un posto diverso. E invece no, amici, pare proprio che purtroppo l'hotel lo dovrete vedere un altro giorno, perché ho iniziato a mettere insieme tutte le parti di questo vlog e ed è venuta una cosa super lunga, quindi ho deciso di dividerlo in 2. Non perdetevi il prossimo episodio perché scoprirete se ho gradito o meno la colazione non a buffet, non vi faccio spoiler. Saprete se durante le mie avventure in centro a Trondheim con il monopattino elettrico sono riuscita ad ammazzare qualcuno o a ferirmi in maniera molto grave oppure no. Niente, se il vlog vi è piaciuto lasciatemi un mi piace, fatemi sapere nei commenti quale parte della città avreste voglia di visitare, se magari vi piacerebbe cenare nel ristorante super panoramico. Seguitemi su Instagram, iscrivetevi al mio canale, attivate la campanellina, condividete il video con tutti i vostri amici e ragazzi un mega bacione, non perdetevi la seconda parte perché secondo me è anche meglio della prima. Ciao ciao! No, al Britannia hanno anche l'auto privata in stile taxi di Londra, ma quanto sono british!